Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Il governatore Oliverio ha presentato a San Ferdinando il piano di sviluppo dalla ZES 15.000 posti di lavoro. Bloccato per ore il traffico sulla statale 234 nei pressi dello svincolo di Torano, cittadini in piazza per chiedere la riapertura del ponte sul fiume Crati che collega Mongrassano con Bisignano. Il record dei comuni sciolti per mafia appartiene alla Calabria, ben 18 nel 2017. Dal report del Viminale però ci sono buone notizie relative al lavoro svolto dalle commissioni incaricate di gestire i municipi, in cui è evidenziato il ritorno alla legalità. Operativo il gruppo di lavoro istituito dalla Regione Calabria per fronteggiare le conseguenze delle violente mareggiate dei giorni scorsi, tecnici pronti a valutare i danni. È stato travolto e ucciso da 2 auto un 42enne a Locri sulla statale 106. L'uomo è stato investito mentre camminava sul ciglio della strada. Buonasera dalla redazione del TG10, apriamo questa edizione del nostro TG con la cronaca. L'ex sindaco di Reggio, nonché ex governatore della Calabria Giuseppe Scopelliti, è stato condannato a 4 anni e 7 mesi di reclusione dalla Corte di Cassazione. La vicenda si riferisce alle cosiddette parcelle pazze di quando era sindaco del comune di Reggio Calabria. Vediamo. La sentenza è arrivata in serata. Giuseppe Scopelliti è stato condannato a 4 anni e 7 mesi di reclusione dalla Corte di Cassazione. L'ex sindaco di Reggio Calabria ed ex governatore della regione è accusato di abuso d'ufficio e falso in atto pubblico. In primo grado era stato condannato a 6 anni, pena poi lievemente ridotta in appello. Il processo, lo ricordiamo, è scaturito dagli ammanchi nei bilanci del comune della città dello Stretto dal 2008 al 2010, indagine che prese il nome di caso Fallara dall'ex dirigente dell'assessorato comunale al bilancio, Orsola Fallara, nominata da Scopelliti nella carica e che si suicidò ingerendo acido muriatico. I difensori di Scopelliti, oltre a chiedere l'annullamento della condanna, avevano rilevato anche che alcuni capi di imputazione sarebbero ormai caduti in prescrizione. Questa mattina il sostituto procuratore generale della Cassazione, Francesco Salzano, aveva richiesto la conferma della condanna di 5 anni di reclusione. La Cassazione ha ridotto di 5 mesi per la prescrizione dell'abuso d'ufficio la condanna a 5 anni. I giudici della quinta sezione penale hanno anche sostituito la condanna all'interdizione perpetua dei pubblici uffici riducendola a soli 5 anni, respinti i ricorsi dei revisori dei conti che sono stati condannati a 2 anni e 4 mesi. Per Giuseppe Scopelliti dunque arriva la condanna definitiva. Lasciamo per il momento la cronaca. 15.000 posti di lavoro e quanto produrrà la ZES, la zona economica speciale, presentata oggi a San Ferdinando. Il presidente Oliverio ha presentato il piano di sviluppo. Zona economica speciale ai nastri di partenza, il cui piano è stato approvato dalla Giunta regionale e presentato oggi nella sala consiliare del comune di San Ferdinando alla presenza di molti sindaci calabresi, non solo della piana di Gioia Tauro, del governatore Mario Oliverio, del sindaco metropolitano Giuseppe Falcomatà e dell'assessore regionale ai trasporti Francesco Russo. Piano che ha tutte le carte in regola per rappresentare la svolta economica e sociale di un'intera regione. Siamo riusciti a portare a buon fine uno strumento formidabile per lo sviluppo della nostra regione. Il cuore della ZES è l'area di Gioia Tauro, l'area che insiste intorno al porto di Gioia Tauro, oltre 1.000 ettari appunto dei 2.460 sono concentrati su Gioia Tauro, come è giusto che fosse. È uno strumento che consentirà di attrarre investimenti perché offre condizioni di agevolazioni fiscali, possibilità di ricorso al credito d'imposta, semplificazione nelle procedure. Ora c'è solo l'atto finale, formale, che è quello dell'approvazione del piano strategico che noi abbiamo già approvato come giunta e abbiamo proposto al governo. Stiamo lavorando, devo dire, anche con il ministro Del Rio perché ci sia un'assunzione di responsabilità da parte di MCT e soprattutto perché anche l'armatore MSC possa, come dire, assumere una posizione
che sia di rispetto degli impegni e soprattutto di sviluppo del traffico appunto sul porto dei traffici sul porto di Gioia Tauro. Protesta questa mattina allo svincolo di Torano in provincia di Cosenza, cittadini in piazza per chiedere la riapertura del ponte sul fiume Crati. Sentiamo Gianluca Pasqua. Hanno bloccato o rallentato il traffico per ore sulla strada statale 234 nei pressi dello svincolo autostradale di Torano. Una protesta annunciata che i cittadini della zona di Mongrassano Scalo hanno inscenato per chiedere alle istituzioni di occuparsi della vicenda relativa al ponte sul Crati, sulla strada provinciale 239, interdetto al traffico da 2 mesi. Gli abitanti dell'area lamentano un totale disinteresse seguito alla drastica decisione che ha di fatto isolato centinaia di persone. Il ponte è stato chiuso con un'ordinanza provinciale il 5 febbraio del 2018 tramite una perizia visiva fatta dagli ingegneri della provincia che sostenevano che ad un pilone c'era un fenomeno di sifonamento. Noi stiamo facendo questa manifestazione appunto per sensibilizzare, per far capire che Mongrassano Scalo, fiore all'occhiello dell'economia della zona, sta subendo un disagio veramente grave. Non ci sono solo i disagi, c'è chi per spostarsi da un comune all'altro, dicono, è costretto a percorrere decine di chilometri in più del solito, ma anche un danno economico per le attività della zona che hanno perso clientela. Noi stiamo subendo un danno del fatturato del 50%. Io ho un'attività di panificazione, sono 2 mesi che si hanno messo proprio all'astrico. Ho dovuto licenziare due dipendenti prima di Pasqua e da qua ad un mese ne ho dovuto licenziare altre 3. Quindi siamo totalmente in ginocchio perché con le spese non ce la facciamo più. Ed eccolo il ponte sul Crati, un'infrastruttura rinforzata risalente probabilmente alla seconda metà del secolo scorso. La superficie dell'asfalto non presenta particolari segni di degrado, ma il problema che ha portato alla chiusura è sotto tra 2 dei 10 pilastri sui quali è poggiato il ponte, scavati alla base della corrente del fiume. Più avanti una briglia costruita in cemento doveva servire a innalzare il livello dell'acqua per evitare l'erosione, ma l'operazione non è riuscita perché il fiume in piena ha causato il sifonamento del manufatto, rendendolo inutile. Il ponte che collega Mongrassano con Bisignano e Santa Sofia de Piro resta chiuso. Abitanti, commercianti e imprenditori si chiedono per quanto tempo ancora. Siamo stati in regione dove si parlava di un progetto vecchio che naturalmente poi non si è potuto riprendere, quindi c'è la necessità di passare ad un progetto nuovo che prevede l'apertura nel mese di ottobre. Nel mese di ottobre qua ce ne andiamo tutti a casa. L'ANAS ha appaltato alcuni lavori della trasversale delle Serre, la notizia è stata resa nota oggi. Dopo quanto annunciato nei giorni scorsi in merito ai lavori di completamento della trasversale delle Serre, l'ANAS ha comunicato proprio oggi sul proprio sito ufficiale che si è proceduto all'aggiudicazione efficace dei lavori relativi al tratto Montecucco-Vazzano. In particolare, specifica l'ANAS, sono stati aggiudicati 3 lotti per i lavori di completamento della statale 182 cosiddetta trasversale delle Serre, tutti nel territorio della provincia di Vibo Valentia. Gli interventi riguardano i lavori di completamento tempi aggiudicati alla impresa Cavalleri poi fallita e riguardano i lavori di costruzione del primo tronco del secondo lotto tra lo svincolo Serre dell'autostrada alla provinciale Fiume Messima, del primo tronco del secondo stralcio dalla provinciale Fondovalle Messima alla viadotto Scornari e del terzo tronco del secondo lotto da località Cimbello fino al bivio di Montecucco. L'appalto è stato aggiudicato al Consorzio Stabile Arem Lavori con sede a Santa Maria Capua Vetere per un importo complessivo di circa 867.000 euro. Sempre l'ANAS annuncia che i lavori avranno inizio con le prime attività propedeutiche per l'avvio del cantiere e l'allestimento delle aree entro questo mese di aprile. Questa della trasversale delle Serre rappresenta una di quelle storie infinite, malgrado sia stata sin dal primo istante, si parla ormai da oltre una trentina d'anni, considerato un'opera di straordinaria importanza per lo sviluppo dell'intero territorio montano della provincia di Vibo Valentia, che potrebbe finalmente collegare lo Ionio al Tirreno, passando appunto per le Serre. Adesso, dopo aver ridimensionato il progetto che originariamente prevedeva di collegare Soverato a Tropea, mentre ora ci si limita ad arrivare allo svincolo autostradale, si garantisce che l'apertura al traffico dei tratti connessi con i lavori inerenti a questi 3 snodi è prevista entro 3 mesi dalla data di avvio dei lavori. Che sia davvero la volta buona?
Nel 2017 i comuni sciolti per mafia sono stati ben 18, un vero e proprio record. Nel report del Viminale le attività dei commissari per il graduale rientro nella legalità dei municipi. Vediamo. 18 i comuni calabresi commissariati per infiltrazioni mafiose nel 2017. Si tratta di Lamezia Terme, Sorbo, San Basile, Cropani, Petronà in provincia di Catanzaro, Cassano allo Ionio in provincia di Cosenza, Isola Caporizzuto in provincia di Crotone, Canolo, Laureana di Borrello, Bova Marina, Gioia Tauro, Brancaleone e Marina di Gioiosa Ionica, Bovalino, Bagnara e Rizziconi in provincia di Reggio Calabria, Nardo di Pace, Tropea e Nicotera in provincia di Vibo Valentia. Un record poco invidiabile per la nostra regione. Oggi un report del Viminale informa che nei municipi azzerati si registra un graduale rientro nella legalità. Le commissioni che hanno sostituito le amministrazioni locali sono intervenute su quei segnali spia, così li chiamano gli addetti ai lavori, che configurano la permeabilità di un'amministrazione alle infiltrazioni delle cosche. Uno di questi segnali è il disordine contabile e finanziario o ancora la mancata trasparenza e di comunicazione con i cittadini. Nei mesi di lavoro i commissari hanno ripristinato le regole. A Brancaleone e Bova Marina, ad esempio, è stata disciplinata la raccolta dei rifiuti solidi urbani. A Nardo di Pace regolamentate le materie delle sanzioni amministrative. A Tropea si è riusciti ad assumere 8 vigili urbani a tempo determinato. Alla Lamezia Terme si è proceduto alla revoca di tutti gli atti di nomina dei rappresentanti comunali in seno alle società partecipate dell'ente. A Bovalino e Bagnara si è proceduto all'avvio di una gara europea per l'affidamento dei servizi di raccolta rifiuti per il tramite della stazione unica appaltante operante presso la provincia di Reggio Calabria. Attenzione dunque soprattutto all'ambiente, alla scuola, ai regolamenti comunali, un riordino che preparerà il terreno per le prossime amministrazioni locali. Inchiesta Giorni, al via il maxi processo contro i clan di Isola Caporizzuto nell'aula bunker di Catanzaro. Sono 122 gli imputati. Nell'aula bunker di Catanzaro l'udienza preliminare a carico delle 122 persone coinvolte nell'inchiesta Giorni, coordinata dalla DDA di Catanzaro, che fece luce tra l'altro sulle infiltrazioni dell''ndrangheta nella gestione del CARA di Isola Caporizzuto. Secondo gli inquirenti il centro era per le cosche una sorta di bancomat. Dall'inchiesta è emerso infatti come la Cosca Arena fosse riuscita ad impossessarsi in un decennio di 36 milioni di euro sui 105 stanziati dallo Stato per l'assistenza ai migranti. Tra gli imputati, lo ricordiamo, anche Leonardo Sacco, ex governatore della confraternita di Isola Le Misericordie, e don Edoardo Scordio, sacerdote che con Sacco avrebbe gestito in maniera illecita il centro migranti più grande della Calabria. Era il 15 maggio dello scorso anno quando scattò l'operazione che svelò gli affari illeciti del Clan Arena di Isola Caporizzuto, interessi che si sono spinti fino a lambire la provincia di Catanzaro grazie ad accordi con le indrine locali. Con l'udienza di oggi dunque ha preso il via il maxi processo istruito dalla DDA di Catanzaro. Davanti al GUP Carmela Tedesco hanno chiesto di costituirsi parte civile le Misericordie di Calabria e Lucania, il comune di Isola Caporizzuto e l'imprenditore Antonio Frustaglia. Il giudice renderà nota la sua decisione nella prossima udienza fissata per il 6 aprile. In quella data saranno formalizzate anche le richieste di rito abbreviato. Gli imputati dovranno rispondere a vario titolo di associazione di tipo mafioso, estorsione, porta e detenzione illegale di armi, intestazione fittizia di beni, malversazione ai danni dello Stato, truffa aggravata, frode in pubbliche forniture e altri reati di natura fiscale, tutti aggravati dalle modalità mafiose. Sentite cos'è accaduto a Corigliano. Ha infranto il codice della strada, ma è stato fermato dai carabinieri che ha tentato di corrompere per evitare la multa. Così un uomo di 58 anni, già noto alle forze dell'ordine, è stato arrestato e posto ai domiciliari. L'uomo a bordo di una Fiat 600 ha sorpassato diverse vetture ferme invadendo la carreggiata opposta e rischiando di provocare incidenti. Quando i carabinieri lo hanno fermato e gli hanno contestato l'infrazione, ha tentato di corromperli con 50 euro. I militari gli hanno detto che stava commettendo un reato, ma l'uomo ha tentato, pensate, di infilare la banconota nella tasca di uno di loro. E adesso i nostri 100 secondi di cronaca.
3 medici e 3 ostetriche sarebbero state iscritte nel registro degli indagati per la morte del neonato avvenuta all'Annunziata di Cosenza domenica scorsa. I sanitari dovranno rispondere del reato di omicidio colposo. L'iscrizione nel registro degli indagati è un atto dovuto, prevista per domani l'autopsia sul corpo del piccolo. Un 42enne di Mammola è stato travolto e ucciso ieri sera da 2 auto sulla statale 106 a Locri. L'uomo stava camminando a bordo strada quando è stato travolto da una Fiat Panda. Il 42enne, sbalzato sulla strada, è stato poi investito da una seconda auto, una Fiat Punto. Vani i soccorsi. Rifiuta di dare le generalità e aggredisce i poliziotti. Un 37enne ghanese è stato arrestato a San Ferdinando con l'accusa di lesioni, minacce a pubblico ufficiale, danneggiamento e rifiuto di fornire le generalità. Il cittadino extracomunitario si è anche scagliato contro l'auto degli agenti danneggiandola. Lite in un centro d'accoglienza a Brognaturo, in provincia di Vibo Valentia. Un gambiano di 22 anni è stato ferito e portato in ospedale, denunciato un connazionale di 25 anni che lo avrebbe colpito con delle forbici. Ha rubato vestiti e gioielli ad un'anziana a Girifalco nel Catanzarese. L'uomo si è avvicinato alla donna con l'intento di venderle degli abiti. Lei le avrebbe offerto un caffè mentre lo preparava. Il malvivente l'ha derubata mettendo a soqquadro la casa. È operativo il gruppo di lavoro istituito dalla Regione Calabria per fronteggiare le conseguenze delle violente mareggiate dei giorni scorsi. I tecnici sono pronti a valutare i danni. Dopo la mareggiata del 21 marzo scorso che ha colpito il litorale tirrenico, i tecnici sono pronti a valutare i danni. Bisogna adesso ricostruire, si spera in tempi brevi, ciò che il mare in tempesta ha spazzato via: strade, colture, stabilimenti balneari. Le coste tirreniche del Cosentino e del Catanzarese sono state devastate dalla violenta mareggiata. La Regione ha istituito un gruppo di lavoro coordinato dall'assessore alle infrastrutture Roberto Musmanno, che ha il compito di raccordare le strutture regionali coinvolte nella gestione degli interventi urgenti e nella pianificazione degli interventi a medio e lungo termine. Il gruppo è operativo ed è composto da 6 tecnici esperti provenienti dalla Protezione Civile e dai Dipartimenti Infrastrutture e Presidenza. L'assessore Musmanno ha incontrato il responsabile della Protezione Civile regionale Carlo Tanzi per definire le procedure relative alla gestione del post-emergenza. Adesso il gruppo di lavoro, raccordandosi con le strutture e i sindaci dei comuni interessati, dovrà effettuare una ricognizione tecnica degli effetti derivanti dalle mareggiate e redigere tempestivamente una relazione tecnico-economica sulle criticità rilevate, e sulla base della relazione le strutture regionali predisporranno gli atti amministrativi necessari per far partire rapidamente gli interventi. A Cosenza, Camera di Commercio e ASP insieme per la sicurezza sul lavoro. La Camera di Commercio di Cosenza e l'Azienda Sanitaria Provinciale hanno sottoscritto un protocollo d'intesa che prevede lo sviluppo di un'azione coordinata e sinergica di informazione, assistenza, consulenza, formazione e promozione in materia di sicurezza e salute nei luoghi di lavoro. Lo SPISAL, che sta nel Dipartimento di Prevenzione, si occupa proprio di sicurezza sui luoghi di lavoro, negli ambienti di lavoro, e punta tutto sulla prevenzione degli infortuni. Ovviamente nel far questo di norma si procede a fare le verifiche sui luoghi di lavoro per realizzare se è rispettata la norma sulla sicurezza, se ci sono i piani di sicurezza nei vari cantieri. In ambito di quello che è l'accordo sottoscritto con la Camera di Commercio, noi creiamo sinergie tra 2 enti e anticipiamo la fase del controllo senza sostituirci a nessuno, ma dando il contributo in termini di conoscenza e di competenza alle aziende affinché possano realizzare tutte quelle misure previste dalle norme per garantire la sicurezza sui luoghi di lavoro, che è elemento indispensabile al fine di tendere all'abbattimento degli infortuni sul lavoro e alla tutela della salute.
La Camera di Commercio di Cosenza ha sottoscritto finora ben 24 accordi con altrettanti enti per offrire sempre più servizi ai cittadini e alle imprese. Fare prevenzione non può prescindere dall'informazione ed è questo il ruolo dell'ente camerale per garantire la sicurezza sul lavoro, ma nello stesso tempo informare le imprese prima che scattino sanzioni per mancata osservanza di obblighi di cui le aziende potrebbero non essere a conoscenza. Fare rete tra gli enti pubblici significa dare un servizio per competenza come l'ASL ai cittadini e per competenza nostra alle imprese. Informarle e fare insieme un servizio, in questo caso tutte e due, alle nostre imprese. A Civita adesso per le tradizionali vallie. Ogni anno a Civita, pittoresco borgo di etnia Arbresce nel cuore del Parco del Pollino, il martedì dopo Pasqua si danno appuntamento numerosi comuni per celebrare con le vallie la Pasqua degli albanesi. I partecipanti danno vita ad un'incredibile fantasmagoria di colori con la sfilata dei gruppi folk che animano le strade del centro storico con canti e balli che rievocano la vittoria di Skanderbeg sugli Ottomani avvenuta nel XV secolo e coinvolgendo anche migliaia di turisti. Le vallie sono il richiamo all'identità di un popolo e l'affermazione dei valori più alti dell'etnia Arbresce, la libertà, l'amicizia, la parola data. Particolarmente preziosi i costumi, tramandati ormai da tante generazioni e che rappresentano il valore e l'orgoglio dell'appartenenza. Questo è un appuntamento che si tramanda anche grazie a questo passaggio tra più generazioni. Peraltro qui alle Valli oggi non si celebra solo la Pasqua degli albanesi, ma nella sostanza si prova anche a coniugare la grande tradizione dell'appartenenza di Civita alla comunità italo-albresce, ma all'interno di questo anche una valorizzazione complessiva di tutta questa splendida e meravigliosa realtà che ormai ha investito sul terreno del cosiddetto sviluppo sostenibile, sta crescendo a dismisura, anche oggi c'è una partecipazione incredibile di persone. La cosa più significativa che voglio evidenziare è che ormai anche i giovani cominciano ad entrare dentro, non solo una tradizione, ma cominciano a farsi carico di portare avanti queste valli che sono, ripeto, un grande punto di riferimento anche storico-culturale, non solo per Civita ma per tutta la comunità del Parco Nazionale del Pollino, se posso dirlo anche per l'intera Calabria. Adesso le previsioni del tempo. Ben ritrovati da Meteo in Calabria. Una perturbazione atlantica sta investendo il nord-ovest della nostra penisola. Nel suo movimento verso levante interesserà anche il resto del nord Italia e le regioni centrali, specie del settore tirrenico. La Calabria sarà parzialmente protetta ancora da un promontorio anticiclonico, tuttavia si farà spazio della variabilità tra la serata e la giornata di domani. Passiamo alle previsioni in dettaglio. Domani nuvolosità variabile con addensamenti più intensi sui settori tirrenici del Cosentino e del Catanzarese, dove non si escludono locali deboli piogge. Ampie schiarite nel corso della giornata sul Reggino e sui versanti ionici, temperatura in lieve diminuzione. Passiamo al comportamento di mari e venti. Domani venti deboli occidentali sul Tirreno con mare poco mosso, moderati da Libeccio su Ionio Reggino e Catanzarese con mare poco mosso, localmente mosso il golfo di Squillace. Venti da sud sui restanti settori ionici con mare poco mosso. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Per oggi è tutto, grazie per la cortese attenzione. Appuntamento a domani. E grazie per essere rimasti con noi, buon proseguimento di serata. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.